Il ragno ci ha mostrato la verità. L'ultima fortezza di Gondor a Mordor non deve cadere. Il ragno ci ha mostrato la verità. Cerchiamo un verme e facciamolo parlare. Il ragno ci ha mostrato la verità. Il ragno ci ha mostrato la verità. Il capitano che guida la ricerca è nella città bassa. Allora non andrà oltre. Allora che... Il ragno ci ha mostrato la verità. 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 No. Non sono venuto qui in mezzo al nulla per non uccidere neanche un umano. il ragno ci ha mostrato la verità. Il ragno ci ha mostrato la verità. Il ragno ci ha mostrato la verità. Un momento. Tanto un odore. Ma che cosa ci facciamo qui in fondo? Orgine, siamo la retroguardia. Retroguardia. Dovremmo organizzare più battute di caccia. Scommetto che ci sono altri uomini del nord rintanati nelle rovini. I uomini hanno costruito la città al posto giusto. Perché la conquistassimo. E' un'altra feccia umana nascosta nelle rovini. I maledetti uomini del nord hanno vissuto qui così a lungo. E' ora di dare battaglia agli oppressori. Magari incontrare strade, nuove creature e... E' ucciderle. La vendetta è dolce. Gli uomini del nord ci hanno oppresso troppo a lungo. La loro città sarà nostra. E' stato il giorno a scavare trincee e a riflettere. E su cosa riflette? Riflettevo sulla fossa che avrei voluto scavare per il comandante che voleva le trincee. Non mi sembra giusto. Dopotutto l'ho ucciso io. Perché non posso mangiare? E' senza morte! Pensavo fosse morto! Lo è! Dalion, largo. E' senza morte! Vai, smontatelo! Si sta mettendo male per i gondoriani. Dobbiamo aiutarli. Il palantire è un manufatto potente. Se ce n'è il padronissimo... ...potremmo cambiare tutto. No! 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 Dobbiamo eliminare i loro capitani. Non abbiamo nessuna possibilità. Non abbiamo nessuna possibilità. E' vicino. Il mondo spettrale rivelerà la sua presenza. URAH! No, no, no. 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 No, no, no. No, no. No, no. No, no, no. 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 No, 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 no. No, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no.